La nostra fede calcistica è un percorso fatto di sensazioni, di profumi provenienti dalle cucine delle osterie la domenica mezzogiorno, di mormorii e di incitamenti che dai bar invadono le vie circostanti lo stadio nelle prime ore del pomeriggio. È fatta di attesa sotto il solleone, di speranza e rassegnazione, di fedeltà verso quei colori che da decenni accompagnano la vita di generazioni di famiglie cremonesi. Un amore che viene tramandato di padre in figlio come la più importante e preziosa delle tradizioni. Abbiamo visto la nostra maglia colorare gli spalti dei più grandi stadi d'Italia, trionfare sul prato leggendario di Wembley. L'abbiamo sostenuta e amata ancor più forte sui duri campi di provincia. Abbiamo visto giocatori indossarla e onorarla. L'abbiamo guardata soffrire quando pesava sulle spalle di chi non la meritava, per poi innamorarci con lei di chi contraccambiava il suo amore centenario con semplici gesti e con sacrifici. Uomini come Zini, Cesini, Garzilli, Favalli, Chiorri, Ferraroni, Montorfano, Capitan Bertoni e Prisciandaro. Gente che entrava in campo con il colletto pulito e ne usciva zuppa con maniche strappate e maglie piene di erba, fango, onore. È scritto sulle sciarpe e disegnato sulla bandiera. La Cremo è una storia di viaggi e canzoni, di amicizie e rivalità, una passione che non si piega alle difficoltà e brucia viva nelle vittorie. Ma soprattutto è storia e tradizione di Cremona e della sua gente.